Cioci e mai ne voli voi non pensate Cioci e mai non pensate Cioci e mai non pensate Cioci e mai non pensate Ah, la raffina Grazie, padre, per tutto quello che hai fatto per me Mi brucia l'anima Eh, ragazzi, ragazzi Dada, dada! Dada, fratello! Lois, I think this is the beginning of a beautiful friendship. Pozzi da morire, fratello!